Mio Re, Mio Signore, Mio Sole, Mio Dio! La gente reclama la mia protezione! Liberatevi da questa prigione! Non ho nulla per voi, ladri! Eccoti qua! Mio Signore, Mio Sole, Mio Dio! La gente reclama la mia protezione! Liberatemi da questa prigione! Non ho nulla per voi, ladri! Non è solo me che stai salvando. Chi sei? Forse un araldo di Akhenaton? Andiamo via da questo posto. Via! Wow! I raggi dell'unico dio vi bruceranno! Grande Aton, proteggi chi lotta per noi! Oh! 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 Oh!